Don Giovanni, questa visita mattutina la meraviglieranno un poco. Sempre servito al suo. Mi stupisce non vederla già tra le braccia di una di quelle donnacce fin troppo disposta. Madama, le assicuro. E quel suo servitore? Quell'ineffabile verme in sembianze umane. Di certo avrà celato la sua compagna nella stanza accanto. Mia cara, cosa pensa mai? Don Giovanni, io sono venuta qui per ucciderla. È impavido, Don Giovanni. E fa bene la sua parte. Il suo atteggiamento mi fa intravedere rose ed orizzonti. E il mio petto si aprirà con la stessa dolce supina coescenza al suo stiletto. Di quanto le sue splendide grazie cederanno il mio desiderio. La prego, madama, non reneghiamo la felicità né quella voluta mai sopita e sempre ricorrente. Mi dia pure la morte. Ma prima mi concede la vita. Lei ormai non potrà più sottrarsi a questa morsa, a questo eccelso dono che farà di sé e che vivificherà il nostro amore. La vista mi si oscura, Don Giovanni. La sua bocca fa ville d'argento che mi bruciano. Mio grande tesoro, mia dolcezza. Riposi le sommembra stanche sul mio petto. No! No! Beva! Il vino alimenterà il suo odio in cuore. Lei ansima. Farebbe meglio a slacciarsi il bustino. L'aiuto io. Le posso... baciare la fronte. No, mia cara. Non lasci lo stiletto. Non scordi le sue umiliazioni e il suo rancore. Io brucio, Don Giovanni! Sì. È l'odio che la consuma. Ma io la dolcerò sbrigandola dei suoi abiti. Io la amo, Don Giovanni. Don Giovanni. Grazie a tutti